Ciao bellissimi, come va? Questo video lo sto facendo così giusto per promemoria Per ricordarmi che effettivamente è un mese che abbiamo iniziato a riattivare il canale YouTube Il canale sta andando abbastanza bene, siamo quasi a 6.000 iscritti È good, sono contento che vi stiano piacendo i video Purtroppo qualche video per mancarsi tempo devo montarlo un po' veloce, un po' così Migliorerò, migliorerò anche a gestirmi i tempi Questo è diciamo un video per dirvi anche grazie Perché comunque siete voi che fate viaggiare il canale Quindi è un grazie che vi è dovuto Io ovviamente cercherò di impegnarmi a portare i contenuti più originali e più belli possibile È un video veloce, non voglio rompervi i coglioni È solo per dirmi bravo In un mese abbiamo fatto uscire 31 video Praticamente un video al giorno, ce l'abbiamo fatta Quindi bomba, sono stato costante, sono vero di me per una volta Ma non è ancora abbastanza Dobbiamo fare molto di più, ci dobbiamo impegnare molto di più Tra l'altro è arrivato un follow, grazie Di dire raga, io spero vivamente che i contenuti vi continuino a piacere Spero di non deludervi, di non rimollare YouTube e tutto quanto Perché comunque è una cosa che mi piace fare Anche se comunque le stream mi prendono un bel po' di tempo Lo sapete che per me non è importante tanto a livello di numeri Perché ovviamente i numeri si fanno col tempo E con ovviamente anche la fortuna e tutto quanto con l'impegno Però è una questione più di affetto Ultimamente sto vedendo molto affetto da parte vostra Vi vorrei appunto ringraziare, farò questo video per dirvi grazie Sento la gente che mi vuole bene, la sento vicina Vedo che ogni giorno mi iscrivete e mi fa piacere Cerco sempre di rispondere a tutti, ci riesco così sempre È strano fare video così Noi ci vediamo domani già con un altro video Io sto già per andare a montare un altro Quindi sto pure facendo scuola guida Che cazzo volete di più? Noi ci vediamo ogni mattina come al solito In live dalle 7.50 circa Fino a quando cazzo ci pare E niente, vi saluto Ciao belli